Allora, allora, stavolta, allora la passerella La passerella, usiamo, abbiamo la nostra passerella naturale Quindi facciamo fare un giro al cagnolino Nella mia destra abbiamo la giuria Ok, abbiamo, per l'aiuto ringrazio Il destratore di Tepila Dog, che ci dà una mano Quindi abbiamo una giuria, direi, molto, molto, eh? Carina, grazie, è competitiva È amatoriale, ma è sempre una piccola sfilata con premiazione Ok, gli amici pelosetti sono pronti? Ci siamo? Chiamiamo il primo? Gimmi il nome Allora, allora, nome Bricci, femmina, Shih Tzu, giusto? Prego, con calma, con calma No, eh sì, poi facciamo sfilare anche te, non andare via Poi sfiliamo tutti Ah, ciao, eccoli Allora, metti laggiù, piano piano, dai Eccoli, come si chiama Bricci? Bricciola, eh, immaginavo Bricciola, fai un sorriso alla fotografa Fala vedere bene Eh, ecco, guarda che bella che è Eh, io mi sono innamorato, di caro Se mi spiacciono troppo Eccoli No, dove vai Bricci? Fai tutta la pista, Bricci No, vado via io, dai, magari Poi ti diamo due profili Eh, ecco lì Una bella sfilata, dai Vado via, vado via Eh, Bricci, fai un altro giretto, dai Vai davanti Vieni davanti alla Giulia, per favore Dai, Bricci Eh, dai, vieni Fallo per me Fallo per il dottor Jackie Che bella che è Bravissima Allora, facciamo l'applauso, Bricci, per favore Grazie Ho un po' di mani qua, eh, ragazzi Oh Eh, sì, grazie, eh Ti ringrazio Allora, il proprietario Camillo, giusto? Camillo Milano Mi ringrazio, eh Grazie mille della partecipazione Allora, cambiamo Abbiamo proprio tutto? Allora, Lucy Abbiamo Lucy È uno You're Shy Quindi abbiamo una femmina sempre Ah, questa è la passione È rosa Tocca a Lucy Lucy, prego Buonasera La signora Ornella Giusto? Buonasera Piano, piano Un bel gire Piano, piano, piano Ma è una sfilata in tutta regola E quindi Qua guardiamo il cagnolino Guarda lì Brava Lucy Rallenta, Lucy Fai un sorriso Brava Lucy Eh, grande Lucy Sono troppo belli Sì, sì Ma non si preoccupi Non succede Faccio un altro giro Dalla stella Perché voglio vedere Lucy Che è troppo brava Che è troppo brava C'è un applauso Anche a Lucy Per favore Dai, su ragazzi Un po' di calore Il calore c'è Ma il calore Vorrei sentirlo anche qua Io Grazie Un anno Cucciolo Dolcissimo Dolcissimo Bravissima Io ringrazio la signora Ornella Per la pazienza E per la partecipazione Grazie mille signora Grazie Perfetto Guarda Guarda Ragazzi Io Vieni qua Io ho il balletto Eh, che bello che sono Bravissimo Ma allora Dunque Adesso Lola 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 Ecco Lola Oh la signora Franca Signora Franca Bonsoir Bonsoir Prego Mi tovo un giro anti-orario Piano, con calma Allora vediamo Il nome è Lola Femmina Femmina Ah però Vengo Prego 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 signora Io leggevo La scania Oh guardi che sfilata Tecnica Mi faccio una fermo immagine Così Brava signora Un fermo immagine Tac Brava signora Eccolo lì Perché Lei l'ha immortalata Con un mezzo giro Con calma Non succede niente Lola Brava Lola Mamma mia Lola è abituata però Eh Eh Lola io vedo L'occhio clinico Nel presentatore c'è Bene Brava signora Brava signora Franca Così si fa Col sorriso Guarda lì Brava signora Grazie mille Bene Il signore di Appallo Abbiamo Appallo Milano Grazie Eh lo so Io ne ho due Io ne ho due Grazie a lei Grazie a lei Signora Grazie a lei Ciao Lola Ciao Lola Ciao Grazie Allora Eh questo me lo guardo Ho un po' paura Sono un po' fifone Alberto Non è uomo L'ho cagliato un cagliato Alberto vieni Vieni Alberto Alberto non mi stare a mangiare Guardate che bello Facciamo un applauso Dai signori Per favore Io ho dato l'anima per questo Per loro Prima di tutto Perché io a meccani In una maniera impressionante Ci ho creduto E solo qua ce l'ho fatta E quindi Alberto Guardate lì Lupo cecoslovacco Con Donatella Grazie Cianino che lo vediamo bene Me lo ammino anch'io Guardateli Guardateli che lupo Fermo immagine Con fotografia Basta che non mi mangi Ciao Mamma come sei bello E Alberto Alberto Vieni qua Alberto Vado via io Alberto Non ti preoccupare Alberto Sei tranquillo Buonasera Alberto Sei bellissimo Mi mangi Ciao Alberto Ciao bello Ciao Sei bellissimo Sei bellissimo Sei bellissimo Grazie Grazie Donatella Grazie mille per aver partecipato Grazie Un bel applauso Anche il grande Alberto È il caso di dire grande Allora Allora Ariel Ariel Perché mi ha letto Dove è Ariel Abbiamo Ariel Ariel femmina Allora Chi sfida Io voglio sapere chi sfida Buono brave Ariel piano piano Ciao Quanto è un giro piano Femmina Metticio bellissimo Un anno Cucciolo Quindi sempre cucciolo Mi scrivono Particolarità Saltabilmente Hai capito Fermi lì Che vi facciamo una bella foto Non scappate Dai che facciamo fermo immagine Vi guardano lì Fermali Fermali Ariel Ariel ha detto Ma che succede oggi qua Ce l'hanno con me questa Ma che vuole Ariel Ah cover Ariel Ma che si arrabbia Pianino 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 Non ho messo Aspetta Silvie e Sofia Grazie Grazie Fate fare un altro mezzo giro Un altro mezzo giretto Grazie mille Grazie Ok Molto bene Un bel applauso Grazie Ariel Silvie e Sofia Grazie mille Benissimo Allora Vi ringraziamo Vi ringraziamo e cambiamo Vi ricordo un anno cucciolo Allora Cambiamo Stavolta maschio Maschio Quindi abbiamo Semi Semi Ah cambiamo proprio completamente Dove Dove è Semi Semi Ecco lì Grande Semi Lavarador Lavarador Mamma mia che bel cagnolone Eh ma però sono contento Perché alla fine Benissimo Vai piano Riccolò Vai piano Ciao buonasera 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 Sei tu che porti lui Di la verità È vero È vero Riccolò Allora Riccolò Piano piano fai un girettino Dai che così lo Lo osserviamo tutti Quanto ha È un cucciolone Ha la faccia del cucciolotto Un cucciolone Cucciolone Bellissimo Particolarità infatti Guarda non l'avevo letto Bellissimo È bellissimo Allora ricordati Vai piano per favore Così facciamo una piccola foto Riccolò per favore Bravissimo Fermo gli Semi Bravo Semi E lui sta già pensando I crocchini E lui C'ha già in mente i crocchini Dica Grande Semi Grande Semi Vai a fare un giro Riccolò Piccolino Dai così lo vediamo Un attimo È bello Guarda che fello lucido Lo facciamo un applauso Anche a Semi Io non mi sento Tanto un po' Batte le mani Però So che è caldo Però va bene Dai Adesso si è un po' Attenuato il caldo Quindi È anche una bella giornata E sono contento Grande Semi Ragazzi Grazie mille Riccolò Ok Cenova Ecco scusa Ti ringrazio Grazie mille D'avere partecipato Grazie Grazie Ciao Ok Allora Cambiamo Ora Allora Mi dicono Il nome E la testa Ah scusa Mafalda Per favore Mafalda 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 Io so chi è Mafalda È un dubbio Ma adesso la vedo Dov'è Mafalda Ah guardate qua Ecco è il barbocino I barbocino Mi piacciono da matitoi Questi sono i toy Ragazzi Guardalo lì Guardalo lì Guardalo lì Mi sembra di conoscere Anche chi porta Mafalda Però va bene Facciamo finta di nulla Ma è la Lidia Facciamo un applauso Per favore Per favore Anche il barbocino Dai L'abbiamo fatto a tutti Parcondition Un applauso va a tutti Quindi Mafalda Femmina Un anno Pucciolo Guardate che bello Che forte Anche lei Il gioco preferito Saltare E Lidia Fai un fermo immagine Anche tu lì Piano piano Così loro i giudici Danno l'occhiata Che sono sacchi Ci stanno guardando Conduce Lidia Salavolti Grazie Facciamo un altro Mezzo giretto Così facciamo Ma che bella Che qua Mamma mia Fai salto ostacoli Guarda che roba Guarda che roba Cosa ho mangiato Cosa gli avete dato Guarda che bella Grande Mafalda Ok Un altro girettino Lì davanti Lidia ti ringrazio Prendetevi Una foto Grande Mafalda No no Abituata a saltare Un salto ostacoli Si vede che lei Si è svegliata stamattina Ha detto Non sono un toy Sono un cavallo Un pony Un pony Grazie Un bel applauso Per Mafalda E per Lidia Ciao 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 Grazie Quarro boccino Toy Toy Che bello Ah La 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 Dove è la Sissi Per favore La Sissi Ah ecco Ecco la Sissi La Sissi femmina Jack Raxel Conduce Rosanna Giusto? Non mi sbaglio Rosanna Bene Rapallo Perché c'è la sua pallina Recupera pure la pallina Sissi vieni Porta la pallina A fare un giro Non lasciarla Perché guarda che secondo me Ne trovi due No Sissi Non abbandonare la palla Guarda che ne trovi due Va bene Vedi te Facciamo un bel girettino Davanti alla giuria Che così la giuria Fa la sua votazione Quindi vi ripeto Sissi Rosanna Grazie mille Grazie mille Bravissima Bravissima Gioco preferito la pallina Ma era scontato Era scontato Bene Sì Perfetto Allora adesso siamo a Stellina Perché non riuscivo Eppure ho gli occhiali Stellina Un applauso anche a Stellina Stellina Piano Però non sento le mani Ragazzi Dai Dove sono le mani qua Anche lì Oh C'è uno stimolo qua Stimolante Fermali Allora ringraziamo la signora Non riesco a capire Mi aiuti Nome Il suo nome Silvana Pardon Allora Silvana Stellina Cane Fantasia Femmina Giusto Facciamo un girettino Con calma Tanto così si ambienta Stellina Piano piano Ok Stellina Non succede niente Stai calma Stai calma Facciamo un girettino Facciamo un girettino Per la piazza Signora Piccolino Piccolino Bello rotondo Sì Facciamo come una sfilata di moda Io la seguo Eh La seguo però Sono normale Ok Stellina Eeeh Eccolo lì Fermiamo che facciamo una bella foto Là Un bel sorriso Anche lei signora Con la Stellina Eh Grazie signora Però stia tranquilla Signora Signora Silvana Non succede niente Noi siamo con Stellina Noi vogliamo venire i cani Noi siamo fatti così Siamo un po' strani Mammiamo i cani Fa anche rima Ok Allora Ringraziamo Stellina E la signora Silvana Grazie mille Ciao Stellina Ciao Grazie eh Grazie Va via di là Ma che volete Va bene Facciamo un applauso a Stellina Grazie Mamm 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 Sì La mia balletta C'ho la balletta Ragazzi Oh c'ho la balletta Allora Ma questi qua non li conosco Aspetta che devo leggere che non ci vedo Hop Mi dicono Hop Ragazzi Hop Hop è un pezzettino di me Cavalier King Ecco qua Hop Conduce niente popò di meno che Rosa Prego Rosi Una sfilatina Grazie Oppa non guardarmi Fai finta di non conoscermi Fai finta di niente Se no se ne accorgono Cavalier King Femmina Neanche 4 anni Eh Oppa Non succede niente Guardali che nuova Una passerella Fermo immagine Tac Eh Non guardarmi Bellissimo Sono tutti belli signori Io sto scherzando Sono tutti belli i cagnolini Tutti Sono veramente fantastici Danno tantissimo Sei arrivato tardi però Cagnone Dai vieni Dai che c'è posto Dai vieni Non essere timido Non lo dico a nessuno Non c'è nessuno Ciao Cristina No fai finta di non conoscermi Vai via Fai finta di conoscermi Ok Allora Hop Cavalier King Femmina Grazie a Rosi Grazie a Rosi Grazie a Rosi Allora devo leggere A mi piace La pallina E i sassi Ma va Perfetto E quindi adesso Ah c'è pure La mia balletta Verani Ora un altro Cavalier Prego Sempre Rosa Stavolta Maschio Thor Cavalier King Cucciolo Un anno Ma però le mani qua a zero Eh proprio Ormai qua Basso Applauso Oh meno male Un po' calore Un po' calore Bene Thor Maschio Cavalier King Un anno Cucciolo Particolarità Bellissimo Ok Facciamo una bella foto Fermati un attimo Dalla giuria Rosi Così Facciamo fermo Immagine Naturalmente Il gioco preferito Pallina E aggiungerei Sassi Per la felicità Del dentista Poi un altro girettino Così vedono bene Camminare Quella Saruli No è bravissimo È bravissimo Deve andare la lupettina Vai Thor Saluta la giuria E saluta Thor Va bene Grazie Facciamo un applauso Thor Grazie Grazie Ci siamo? Siamo a posto? Tutto fatto? Sto ancora E allora Vedi Ah sì Lui si chiama? Allora sì Abbiamo Vabbè Mi sa che lo conosco Rexy Quindi Chihuahua Dov'è? Dov'è Rexy? Ah Sì Di sbatti Ecco qua Gabriella Benissimo Che lei Ravallo Rexy Maxchio Chihuahua Cinque anni Bene Prego Un giretto Grazie mille Facciamo un tour Di passerella Perché ragazzi Cani In passerella Così era Così è stato Così è Fermo Facciamo un fermo Immagine Una bella foto Ok La giuria così Guarda Benissimo Rexy fai un altro giro Dai fai un altro giro Fai un altro giro Eh bravo Fai un altro giretto Ok Fai un altro giro Gabri Benissimo Così prendiamo Non ho sentito di nuovo L'applauso Grazie Anche per noi Chihuahua Condotto da Gabriella Cinque anni Maschio Grazie mille Grazie Gabri Com'è sfilare Gabri Eh Ok Grazie Gabri Ciao Ti ringrazio Grazie Lexi Bene ci siamo Ancora uno Bene Vedi che no Dai Non è Ah ma benissimo Va benissimo Bene Abbiamo Irene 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 Fantasia Dov'è Irene Arriva Ecco qua Prego Eh però Che bello Femmina giusto Femmina Otto mesi Conduce Marco Marco per favore Un gerettino della pista Grazie mille Un bel giro della pista Piano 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 Guardate che bella che è Irene Femmina Otto mesi Quindi una cucciolota Una bella cucciolota Guardate lì che bella cucciolota Eh Gli piacciono le coccole Qui abbiamo Le quarto foto Le quarto giurie Le quarto coccole E poi ci sono io E poi ci sono io Che cavolo Eh ciao Bellissimo Cora foglio Non succede niente Poi un altro giro Un ultimo giro Poi un altro giro Dai Fagli fare una giornata di moda Perché no Eh Che loro a volte Se ne sente di tutti i colori Sti poveri cagnolini E allora noi qua oggi Invece li facciamo sfilare Guarda un po' Vamo là Come dice a Milano Eh Grande Irene Con le foto Sesso femmina Ripeto Fantasia Otto mesi E vorrei sentire forte L'applauso Se anche voi Come me amati i cani Ah Ok Ora ci siamo Molto bene Molto bene Ci siamo? Io direi Adesso cosa succede? Cosa succede? Allora Diamo un attimo Dieci minuti Dieci minuti alla giuria Che fanno Un summit Un consulto E poi Vediamo un attimino Cosa Cosa decretano Eh Però è caldo Però si sta bene Meglio cado Bene Quindi Controllano Si consultano Tra di loro Per vedere un attimo Ci sono delle varie premiazioni Varie tipologie Eh Più simpatico Più piccolino Fantasia Ok Grazie a Turchino Con Monica Graffio di Monica Che sempre con noi Ci segue Nelle nostre manifestazioni Vi ricordo Che adesso Facciamo un po' di animazione Con i bambini Aspettavamo Anna Se arrivava Mi davano una mano E una ballerina Anna Voi vedrete tutto Perché ci saranno Degli spettacoli Anche lì Come nella moda Stire Quindi piccolini Spettacoli con la piccola Più grande Ancora più grande E poi sorprese nell'ultimo Che non vi posso dire Dai Ok Adesso un po' di musica Facciamo un po' di animazione Con i bambini Perché no Eh Adesso sentiamo prima il finale Della giuria Cosa decreta E poi Prima Nelle otto Avrà inizio Gli spettacoli Delle più piccine E a seguire La sfilata di moda La sfilata di moda Parte da zero Ripeto da zero Quindi Io guardo Leonato Non so cosa dirò Leonato Ma ciao Ok Quindi Leonato da zero in su Da zero in su E sì Anch'io gioco E da zero Bellissimo Da zero in su Quindi avremo Poi le altre modelle E qui a salire Avremo addirittura Una miss Quindi io vi consiglio Di vedere Vi ricordo che fra Un'uscita e l'altra Avremo gli spettacoli Della scuola FG Danza Rapallo Che non tratta solamente Latinoamericano Ma anche Caraibici E altro Liscio Liscio standard E quindi Venite a trovarci Nella nostra sede A Rapallo In via volta Presso associazione Aurora Se avete voglia Di sgracchirvi con le gambe Noi da settembre A metà settembre Si parte E vero Pulvio Noi ci proviamo Quindi vi ricordo Liscio standard Caraibici Pizzoba Latinoamericano Per grandi e vicini Va bene Grazie Maestri qualificati Naturalmente E tecnici Fizz Grazie A presto E dove vai Allora La mia palletta è scappata C'ho la palletta che fuggia Fuggia Allora Abbiamo Bricci Bricci Spareggio Bricci e Hop Bricci e Hop Impostazione Spareggio Match point Bricci e Hop Abbiamo uno spareggio Travicinarsi per favore Hop E Bricci Un'altra passerella Eccola lì È già andata a casa Dile la verità È già andata a casa Vai Tutta una scusa Perché vogliamo Vederla ancora passeggiare Allora No scherzi a parte Dai Aspetta un attimo Allora Abbiamo un piccolo spareggio Fer Li vediamo Per favore ragazzi State lì vicino Così ne facciamo passeggiare Bravi Allora Le vediamo tutte e due insieme Rimanete No Girate intorno Rimanete con distanza a metà E così passeggiate tutte e due Una bella passerella Tutte e due insieme Prego Allora I giudici controllano un attimo E stanno valutando Bricci E Hop Quindi lasciamo il tempo loro di guardare Quando siete davanti ai giudici Vi fermate un attimo Io poi quando ho finito Vado a che c'era qua Oggi ho un briaco Ok Però c'è un caldo Allora Bricci Bene Qui arrivano i pelosetti Ma è un po' tardi Che peccato Eh vabbè dai Bene Bricci che prende le coccole E poi arriva Hop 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 fai la brava Brava Eh sono proprio belli Eh vi ricordo i nomi Bricci Hop Eh vai Bricci Sono andato via Guarda Bricci Perché magari sono io che ti faccio paura Allora io sono andato Eh dove vai Perché Deve andare da top Va bene Vi basta giudici un altro giro Ci siete Com'è il consulto Un altro giro Eh Un altro giro Stop Allora grazie Aspettate lì Perché devono finire Di fare Il suit Ok Un attimino Che Vediamo Se Danilo non mi odia stavolta Non mi odia Gli ho fatto fare di tutto Da Tarza Alla Valletta È un grande È un grande Bene Bene Vi fa pensare che cominciate ad arrivare un pochettino Vi ricordo Stasera Allora Adesso un po' di animazione con i bambini Io aspettavo tanto l'Anna Mi aveva promesso che Avremmo ballato insieme l'Anna Bailando Bismo Sol Speriamo che arrivi l'Anna Dai Facciamo un po' di ballo insieme E poi Abbiamo inizio le danze Abbiamo un po' di spettacoli Si inizia con le piccola La Lady Baby E si va a seguire a salire E quindi poi iniziamo la sfilata di moda Vi ricordo la sfilata di moda Parte da zero in su Ok Bene Ora vediamo cosa decidono Buongiorno a tutti Allora, vi ricordo che ci sono i gelati da provare, proprio appositi per i cagnolini Dovete chiedere lì all'iscrizione, loro li hanno, hanno queste coppettine che sono apposite per i cagnolini Provate, cioè non è un gelato normale, è proprio apposito, quindi Ice Dog Per loro, provateli, date retta per i cagnolini, perché no? Ok? Con l'aiuto di questo bar, io vi amazzini, noi non ci ricordiamo, loro non sono venuti Io li ringrazio comunque, magari non hanno potuto, però hanno voluto portare il loro prodotto artigianale E quindi va benissimo, ok? Ora vediamo la sentenza, dai Vediamo cosa dice Lasciali giocare Lasciali giocare Lasciali giocare Lasciali giocare Ehi ragazzi, qui è giusto così, deve essere una cosa amatoriale, ma noi stiamo facendo una cosina. Sì, ecco. Sì, allora, cominciamo con i cuccioli. Ok, allora, mi dice giustamente Danilo, tutti i cagnolini che hanno partecipato, per favore, piano piano vi avvicinate tutti perché c'è un piccolo diplomino di partecipazione per tutti, perché vi ringraziamo di essere venuti qua, già vado a piacere di aver creato questa cosa anche per i cagnolini. Quindi avete un piccolo diplomino, un piccolo ricordo, è un ricordo, a me fa piacere, spero faccia piacere anche a voi. Quindi iniziamo. Allora, mi ricordano che i premi sono dati dal signor Sergio Naturina, una scelta 100% naturale, quindi vedete il nostro sponsor. E io partirei con la premiazione, qui è stato messo, sono stati messi quindi fantasia, cuccioli, adulti e somiglianza e special. Però vi ricordo tutti, ripeto tutti, poi passate un attimo da Danilo che mi ha aiutato adesso perché vi lascerà non solo un ricordo, ma un piccolo premio, ma anche un diplomino di partecipazione. Io inizierei con fantasia. Eh sì, a tutti. Quindi abbiamo... Eh, aspetta. Allora, Ariel, fantasia. Dov'è Ariel, per favore? Fantasia. Ariel, prego, passi lì sotto, ti farò la foto. Ariel, là in foto. Ariel. Allora, facciamo una bella foto insieme allo sponsor, Naturina. Grazie, dai. Ma facciamo un po' le mani adesso, un po' di applauso, dai. Forza. Ok. Fantasia, Ariel, grazie. Cuccioli, tocca a Sammy. Dov'è Sammy? Dov'è Sammy? Vieni Sammy. Ragazzi. Cuccioli, Sammy, grazie. Sempre sponsor, Naturina. Grazie Sergio, una bella foto, ricordo, e ti rilasciamo anche un piccolo attestato di partecipazione a questa sfilata, una passerella non amatoriale, Villa Porticciolo 2015. Grazie. Guarda qui, Sammy, tira. Che forte, che... Ti ringrazio, eh, sei stato gentilissimo, grazie. Ok. Ok, ora passiamo ad ulti, adulti. Bricci, Bricci. Prego. Sì. Prego, prego. Sempre Sergio, Naturina. Eccoli, una bella foto. Una bella foto con il nostro sponsor. Bricci, girati. Dai. Eh là là, che bella, che dirà. Mamma mia, oggi, ma oggi è tutto a me, eh. Tutto a me oggi. Non mi sono neanche cotonata, tutto a me. Tutto a me. Bene, un bel applauso. Mani, no, eh. Va bene, va. Va bene, va. Sì, è contento. Allora, qui vedo somiglianza numero 8, giusto? Somiglianza al numero 8. Numero 8. Dov'è il numero 8? Numero 8. Numero 8. Hai scritto il numero? Non c'è il numero, no? Allora, abbiamo trovato il nome. Sissi. Dov'è Sissi? Grazie. Sissi. Somiglianza. Eccoli, la Sissi. Sempre nella Turina, grazie. Postor. In questa edizione, grazie. Guavila Porticciolo. Guardatevi. Cani in passerella. E allora, grazie mille, eh. Grazie, sì, sì. Abbiamo lo special. Allora, Mafalda. Mafalda. Per la piccola pazzia, mi dicono, che ha fatto durante la passerella. Prego, prego, prego. Abbiamo cambiato conduttore, però è sempre Mafalda. Per i salti, per la gioia che ha dimostrato. E quindi, special, il mio special, va a lei? Va a lei? E anche il nostro attestato. Ah, lì, aspetta che facciamo la foto. Aspetta. Stai dicendo, Mafalda è già abituata, eh. Con calma, con calma. Eccoli. Benissimo. Grazie. Un applauso. E con questo facciamo l'applauso a tutti. Però a tutti i cani presenti che hanno partecipato. Passate un attimino da Danilo. Vi verrà rilasciato il vostro attestato di partecipazione. Dai. Sì, un attimo. Allora, vi diceva, esclusi i vincitori, chiaramente. Tutti gli altri cani, piano piano, uno dietro l'altro, passano davanti a Danilo. Grazie. Tutti in passerella. Passano davanti i giudici da Danilo, che mi ha dato un piccolo premio di partecipazione e l'ha testato. Grazie, forza. Tutti i cagnolini. Andiamo. Tutti, eh. Passate uno alla volta. Dai, dai, dai. Andate lì da Danilo. I nostri amici pelosetti anche oggi ci hanno fatto passare un bello, eh. Perché no? Tutti, tutti. Tutti, forza. Così, così. Allora, vi ricorda adesso se arriva l'Anna? Io spero ci sia l'Anna. Anna, ho bisogno del t'aiuto. Dov'è l'Anna? La ballerina. Dov'è fare un po' di animazione con i bimbi? Speriamo ci sia, dai. Anna ci sarai? Speriamo. Speriamo. Speriamo che arrivi. Vediamo che arrivi. Perfetto. Volevo fare un po' di animazione, eh. Vi date una mano, sì, che balliamo tutti, eh. I bimbi, tutti. Eh sì, anche i cagnolini. Tutti insieme, tutti insieme. Tanto gli altri si stanno già preparando poi, eh, perché devono pensare alla sfilata. Alla sfilata. Grazie. Allora, il proprietario di Fantasia Airen, può venire un attimo per piacere, dobbiamo dargli una cosa, oggi siamo così, dobbiamo dare un altro piccolo premio in più, prego spiegate. Allora, per scusarci, noi aumentiamo la premiazione, va bene? Noi aumentiamo la premiazione. Ok. Eh sì. Guarda che facciamo la foto qua. Foto, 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 foto. Fai la foto, fai la foto. Guarda, guarda l'uccellino, guarda l'uccellino. Così, così. Gabri, abbiamo la nato. Hop, fermali, seduta. Allora, bella foto. Guarda l'obiettivo. Ti do un biscottino. Quattro a tre. Grazie, eh. Grazie. Grazie a voi, perché, insomma, sono tutti belli. Però sono veramente, c'è veramente un peccato per chi era al mare e non è riuscito a partecipare. Dai, la prossima, speriamo più numerosi. Dai, io ci conto. Ci conto. Rosi. Grazie a voi, grazie a voi. Grazie a voi. Siamo, siamo riusciti. Sì. Bellissimo. Guardate di che bello. Allora, facciamo un pochettino di animazione. Mettiamo un po' di musica per i bambini, quindi un po' di gruppo per i bimbi. Eh, vi ricordo che poi prima delle otto avrà inizio la sfilata, ma prima delle otto ci saranno i primi spettacoli dell'Anna. Ah, io spero. No, prima c'è Chiara. Chiara c'è, vero? E noi parliamo con Chiara, guarda. E Chiara c'è? Chiara. Guarda la balleria. Non ce l'hai, non lo sapevi? Eh, vabbè, dai. Sei caro. Eh, ma noi un premio te lo diamo uguale. Te lo diamo uguale un premio a mio amico. Dov'è Lario? Dov'è la mia balleria? Ci diamo un premio speciale a mio amico che è venuto a vedere. Vieni. Ci abbiamo un premio. Lui è... Eh, vabbè, dai. Allora, vabbè, vabbè. Vieni qua, vieni, vieni, vieni. È lui, è lui. Guarda che ho il cagnolone. Eh, sì, ma come faccio? Scusa, con tutti i cagnoni che ci sono. Come sai? Eh, ci mancheremo. Grazie a te che sei venuto a fare un giro. E i cani sono tutti belli. Ve lo dico, io ve lo dico veramente. Non è che lo dico solo perché devo parlare al microfono. Perché è così. Beh, io ho provato a stare senza. Non ci riesco. Punto. Questa è la verità. Bene. Eh, allora, Anna... Arriva. Arriva. Noi mettiamo... Io vedo un po' di ballerine lo stesso. Eh, mettiamo un po' di balli di gruppo, dai. Perché poi, finito i cagnolini, dobbiamo stendere la passerella. Finito, dobbiamo, con l'aiuto dei miei soliti volontari, dirmi... Ma che bello, no? Eh, sì, me lo regali? Eh, ma che brava che sei. Eh, grazie. Io miro e si me corta la respirazione. Quando tu me mires se me sube il corazone. Grita lento el culo. Lleno in silenzio tu mirada dice mil palabras. La notte è la che ti senti con chi non salga il sole. La notte è la che ti senti con chi non salga il tuo passerella. La notte è la che ti senti con chi non salga il tuo passerella. Non penso mai, non penso che in tutti i miei contenti, tua filosofia, mia mia 對 la facilità. E non penso mai... Io chiedo di stare conti, vivi conti, Vai da conti, vivi conti una notte e due, Vai da stile, Io chiedo di stare conti, vivi conti, Vai da conti, vivi conti una notte e due, Tu mi miras e me llevas a tua dimensione Tus sentidos apeleron a mi corazón Querido mio è il destino, non poter tocarti A la parte e ti senti la magia del color Bainando, bainando Un memoria mio llenando a tu sillo subiendo y bajando Bainando, bainando Ese juego dentro del cielo, lo que siento me vas apurando Con tu fisica y tu química, con tu anatomía La cerveza y el tequila y tu boca conmía Ya no puedo más Con estas melodías, tu monos, tu fantasía Con tu filosofía, venga a veces todo así Ya no puedo más Ya no puedo más Oh, oh, oh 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 Bailando, amor Bailando, amor Oh, oh, oh Ah, ah, ah Dime se è verrà MeISSerio che tu st Nerede Tu no sabes lo que estoy sufriendo, esto te lo tengo que decir Cuéntame, tu despedida para mi fue dura Cena que te llevo a la lona, y yo no supe hacerlo así Te estaba buscando, por la calle gritando Esto me está matando Te estaba buscando, por la calle gritando Como un loco tomando Es que yo sin ti, tú sin mi, dime quién puede ser feliz Esto no me gusta, esto no me gusta Es que yo sin ti, y tú sin mi, dime quién puede ser feliz Esto no me gusta, esto no me gusta Yo sin ti, no cuento más, por eso vengo a decir Pero lo que siento, estoy sufriendo de la soledad Y aunque tu padre no aprobó esta relación Yo sigo insistiendo a pedir perdón, lo único que importa es de tu corazón Te estaba buscando, por la calle gritando Esto me está matando, esto me está matando Te estaba buscando, por la calle gritando Como un loco tomando Es que yo sin ti, tú sin mi, dime quién puede ser feliz Esto no me gusta, esto no me gusta Es que yo sin ti, y tú sin mi, dime quién puede ser feliz Esto no me gusta, esto no me gusta Yo te juré a ti, es eterno amor Y ahora otro te da calor Una noche tienes frío Yo sé que te parece un dolor Pero yo estoy en tu corazón Y por eso pido perdón Y es que yo sin ti, y tú sin mi, dime quién puede ser feliz Esto no me gusta, esto no me gusta Es que yo sin ti, y tú sin mi, dime quién puede ser feliz Esto no me gusta Yo sin ti, y yo sin ti, no puedo vivir Esto no me gusta, no quiero vivir así Donde hice acá, Nicky Jam, Enrique Iglesias Te pido de rodillas Luna no te vayas Alumbrale la noche A ese corazón Desilusionado A veces maltratavo No te perdonare Si me dejas solo Con los sentimientos Que pasan como el viento Lo revuelven todo Y me vuelven loco Un loco Por besar tus labios Sin que quede nada Por dentro de mi Viviéndotelo todo Y yo No te perdonare Si me dejas por dentro Con ese dolor No te perdonare Si me vuelves loco Si me vuelves loco Te pido de rodillas Luna y mil perdones Que al llegar la aurora No me digas adiós No dejes ir allá De tantas canciones De una luna roca Como una guitarra Por tantas promesas Que se van volando Que me vuelven loco Loco Por besar tus labios Sin que quede nada Sin que quede nada Por dentro de mi Y es que estoy loco Por besar tus labios Sin que quede nada Por dentro de mi Una luna roca No te pierdas De una luna roca No me ya no No me voy a amar Con una luna roca No tendré, oh, I won't Me asustare, just as long as you stand Stand by me, darling, darling Stand by me, oh, stand by me Oh, stand by me, oh, stand by me Si el cielo caiga, oh, no voy a preguntarme Porque sé que tú estás junto a mí No lloraré, no lloraré, oh, I won't share a tear Porque sé que tú estás junto a mí And darling, darling, stand by me Oh, stand by me, oh, stand Stand by me, stand by me That's class right there And darling, darling, stand by me Oh, stand by me, oh, stand by me Junto a mí, junto a mí And darling, darling, stand by me Oh, stand by me, oh, stand by me That's class right there And darling, darling, stand by me That's class right there And darling, darling, stand by me When's my name What's my name What's my name What's my name поним't what's my name Diamond, darling, stand by me Oh, stand by me Oh, stand by me That's class right there Who are we, who are we E amare a nadie più dopo di te Me equivoqué Pude olvidarti e encontrare un nuovo amor E esa felicità che mai mi diste tu Al fine la encontrè E sto meglio senza ti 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 Tu amor me segó Fuiste siempre la razón de mi existir De llegar a ser io Per essere sempre lo che quiesce tu Però già non è lo stesso, è un'altra storia di apportare nel tuo amore Lleggo a pensare che non sarei capace di amare a nadie più Dopo di me equivoqué, pude olvidarti e trovare un nuovo amore Esa felicità che mai mi diste tu, al fin la encontrò E sto meglio senza ti, e sto meglio senza ti Se mi olvidò che io ti amava Non vengo pretendo essere tu due Non voglio che ti asusti, ne pensi che io sono un piccolo Si dico che ti amo perché già lo sto sentendo e la razón Per mi teo, si dico che amo non le pesa mis labi Si dico che ti amo non le creas a mi Si dico che ti amo non le creas a mi Si dico che ti amo non le creas a mi Si dico che ti amo è che lo sia No quiero que te asustes ni que pienses que yo soy un pijano Si digo que te quiero es porque ya lo estoy sintiendo Y la razón te permitió Si digo te amo, no le creas a mis labios Escucha el corazón que te está hablando Si digo te quiero, no es cosa de juego Aunque tenga un corazón aventurero No me malinterpretes, yo no soy un casanova ni un playboy Solo soy un hombre decidido y medio loco que de ti se enamoró Si digo te amo, no le creas a mis labios Escucha el corazón que te está hablando Si digo te quiero es cosa de juego Aunque tenga un corazón aventurero Si digo te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo Si digo te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo Grazie a tutti